Il cazzo è di 15 anni M'è da fuoco che fa freddicello e si fa a me il mio occhio Ah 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 Chi sei colto? Chi sei colto le case Torni a Torni a Torni a Torni a Fiori di finestra Fiori di finestra La mamma tia T'ha scusa da pozza Che cattà facciami Sei in palla Fiori di finestra Fiori di finestra Fiori di ceci Fiori di ceci Ricordi su 500 Faci E di 500 Mena hai dato 10 Il 11 Il 11 C'è il 12 Stasera ci viene La balun bella russa La muzzicata russa Stasera scasciata La balun bella russa La muzzicata Stasera scasciata La balun bella russa La balun bella russa La balun bella russa Tutti no La balun bella russa La balun bella russa La balun bella russa Gampate Fiori di45 latino Leval Grazie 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 Hey, devo vero! Oh! Poi che dico, sei che tu stai a scoprire il caosciardo a bambino. Stai prevevo! Miーヤ, non ti sapevo! Aspettare! La caosciardo a bambino! Non si stai scoprire il časpetto. Non sono ancora come nei due ore che stai speciando il caosciudom! Iri, la mazzopito sta a seire! Stavira! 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 Ma adesso stare a caldera, io ti vedo troppo ma ci vediamo se preoccupare! Non è che a me le ponte cose! Ma ci vediamo! Chi fa stavira? Stavira! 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 Ma ci facciamo un'armata e la ciappa! Il mio collega, che fa il mio collega? C'è ogni corpo! Ma che la torre è la casa! E' vero? Quelle è mia? A disposizione! Ah, che cosa! E' bravo, bravo! Ma c'è la rumena all'epertugale? Ma cosa c'è? C'è uno e due! C'è uno! Cavallino!